Fa la nanna, che nel sonno non vedrai tante infami e tanti guai che succedono nel mondo, tra le spade e i fucili dei popoli civili, tra la gente che si scanna per un matto che comanda, che si scanna e che si ammazza a vantaggio della razza o a vantaggio della fede per un Dio che non si vede ma che serve da riparo al sovrano macellaro, che sto covo d'assassini che ci insanguina la terra lo sa bene che la guerra è un gran giro dei quadrini che prepara le risorse per i ladri delle borse. Fa la ninna, cocco bello, finché dura sto macello. Fa la ninna che domani rivedremo i sovrani che se scambiano la stima, buoni amici più di prima, so cugini e fra parenti non se fanno complimenti, torneranno più cordiali i rapporti personali e riuniti fra di loro senza l'ombra d'un rimorso se faranno un bel discorso sulla pace e sul lavoro e quel popolo coglione risparmiato dal cannone. Trilussa, 1914, Prima Guerra Mondiale. Pace. Sulle soglie del bosco non odo parola che dici umana, ma odo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre e arse, piove sui pini scagliosi di virti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti. Piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude, novella, sulla favola bella che ieri illude, che oggi mi illude. Pioggia cade sulla solitaria verdura con un trepetio che dura e varia nell'aria secondo le fronde, più rado, meno rado. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale che il pianto australe non impaura né il ciel cinerino. E il pino ha un suono e il mirto altro suono, il ginepro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arbore a vita viventi, e il tuo volto ebro e molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre. O creatura terrestre che hai nome del mio. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce, più roco che di laggiù sale dall'umida ombra remota, più sordo e più fioco, s'allenta, si spegne. Solo una nota ancor trema, si spegne, risurge, trema, si spegne. Non so de voce dal mare, or so de su tutta la fronda crosciare l'argente a pioggia che monda,
il croscio che varia secondo la fronda, più folta, meno folta. Ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo, lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta di rete. Par da scorza tu esca, e tutta la vita è in noi fresca ulente. Il cuor nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe. E andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci intrica i ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani. Piove sulle nostre mani, il nudo, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, e l'anima schiude novella sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude. La sincerità di Trilussa. Ma ricorderò sempre che mio nonno, per farmi via sonno, mi diceva la favola di quello che andava in cerca di sincerità. Io però m'addormivo sul più bello e nemmanco arrivavo alla metà. Tutta quanta la favola non era che la storia di Gnocco, un pastorello che uscì di notte per andare al castello della gente sincera. Ma arrivato allo svolto d'una strada, incontrava una povera vecchietta che gli diceva: «Abbada, ti è sempre d'occhio quel lumino verde che riluce e sbrillucci che se perde, con la stella del cielo più vicina, e cammina, cammina». Però, se non sei pratico, passi un momento critico, col cignale politico e il gatto diplomatico. Non te fida dell'uomo che accomoda l'idea secondo la livrea che porta il maggiordomo. E abbada all'orco rosso, che fa il vocione grosso, abbada all'orco nero, perché non è sincero, abbada all'orco bianco, che non è mai franco. Per cui, per essere certo di chi ti si avvicina, ti è sempre un occhio aperto e cammina, cammina. E Gnocco camminava a Dio sa quanto, tutta la notte fino alla mattina,
fra l'orchi e fra le streghe. Ogni momento trovava un tradimento. Come andava a finire? Già ve l'ho detto. Prima che il pastorello arrivasse al castello, ma dormivo finché mio nonno mi metteva a letto. Purtroppo, pur adesso, se vado in cerca di sincerità, mi succede lo stesso. E come nella favola di nonno, pur io vedo un lumino lontano, in fondo, e cammino, cammino, finché casco dal sonno.